Un altro che ero, una mamma, la io e tutti, il suo papà ero morto. Quando ero soldato, ero un che mi ha detto che l'è morto la fiora d'orzè. E la strada aveva un acceso, sotto a una piazza dell'acceso. E il giorno, il soldato, per notte, doveva andare a far mangiare questo animo confinato. Perché l'era un animo confinato, sotto a questo acceso. Dunque, una sera, ho detto al tenente della compagnia. Il padre stava lì e gli dice, dai alla, che ti sei fuori. Perché mia famiglia, vatti al mio posto a far mangiare. E lui dice, eh, e la mia mamma? Dai, metta tu, tanti soli, tanti soli, che la tua mamma la vivrà bene senza te. Tira un molo e ha questionato un bel momento e poi dopo lui l'ha accettato. finito di accettato tutto quello che sei lui di partito. Se mette il suo mantello. Il suo mantello, perché era un mut, era una montagna. Quando il rio è un super top, sento una uscola. Paoli, se vuoi nombrerà... Mi sapete. Mi sapete. ... per avere una pronta risposta che il mio amore è morto mi lita ma per avere una pronta risposta che il mio amore è morto mi lita il mio amore è morto mi lita seppellito in una terra santa è circondato di rose di fiori il mio amore mai più lo rivedrò sono passata davanti a tona chiesa era tutta coperta di gran nero ho innalzato gli occhi al cielo oh mamma mia oh proprio la morì ho innalzato Grazie a tutti. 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 Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. grazie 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 a tutti. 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 tu. a tutti. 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 a tutti.